Buongiorno sole. Era così che iniziavano tutte le giornate di Mimosa, una ragazza dal viso acqua e sapone, incorniciato da boccoli color miele, che cadevano sulle sue morbide spalle, leggeri come la neve. Era difficile darle un'età. Se rideva, sembrava una bambina. Quando si arrabbiava invece, beh, diventava una donna che sapeva quello che voleva. Ma lo faceva per finta, perché lei era sempre contenta. Era la sua dolce maledizione. Non riusciva mai a tenere il broncio. Diceva, è tempo perso. Quindi tutte le mattine si svegliava già con un bel sorriso addosso, apriva la finestra e lo offriva al suo amico lì in alto, che in realtà, a dirla tutta, mica aveva mai risposto al suo saluto. Lui restava impassibile a tutto. Ma lei pareva non dare importanza alla cosa. Prima o poi riuscirò a farlo parlare, diceva sicura. E Mimosa era una tosta. Una che se si metteva in testa una cosa, mica la mollava. Come successe per quel fiore timido che trovò in un tiepido pomeriggio nascosto nell'angolo di un parco. Era solo in disparte, quasi non volesse farsi vedere, quasi si vergognasse del suo aspetto. Era l'unico fiore completamente bianco, in mezzo a distese di petali dalle mille sfumature, rossi, verdi, blu, viola. Per tutti quanti lui era quello strano, venuto male, da evitare. Ma per Mimosa no, per Mimosa. Lui era uno speciale. Un'anima troppo pura che non aveva di certo bisogno di vestirsi con un nuovo colore, ma solamente di calore. Se lo portò a casa, lo mise sopra il davanzale e lo presentò al suo amico Sole, che tanto per cambiare rimase zitto, senza far trapelare nessuna emozione. Anche se a lei, un'inguaribile romantica sempre alla ricerca di attimi da indossare, sembrò che un raggio venisse nella sua direzione. Come a dire, piacere, mio piccolo fiore. In quel preciso momento Mimosa sentì un brivido bussare alle porte del suo cuore. Era la felicità che le voleva dire grazie per averla fatta sognare. Divennero subito inseparabili, tre amici completamente diversi che avevano in comune solo i silenzi. Ma si sa che quando vuoi veramente dire qualcosa, mica parli. Così passavano la loro vita, a raccontarsi, ad ascoltarsi con gli sguardi. Affidavano al vento i loro pensieri ancora caldi, le loro storie fatte di piccoli e grandi momenti, di piccole delusioni e grandi traguardi. Lei nel frattempo divenne una donna meravigliosa, una moglie premurosa, una mamma affettuosa e una nonna giocherellona. Finché un giorno, era l'8 marzo, quella finestra che per tanti anni aveva fatto entrare le prime luci del giorno non si aprì, restò chiusa. Nessuno però sembrò accorgersene. Tutto continuava lentamente a scorrere, ma all'improvviso scese il buio, un buio pesto, un buio che fece scomparire dagli occhi le forme del mondo, ma solo per un attimo soltanto. Quando la luce tornò ad illuminare ogni spazio, tutto era rimasto uguale al proprio posto. Solo il fiore, sopra il davanzale, era diverso. Era diventato giallo. Le lacrime del sole lo avevano toccato. Nel tramonto che seguì, c'è chi giurava di aver udito una voce che veniva dalle nuvole lì in alto. Un buonanotte Mimosa che sapeva di pianto. E con l'eco di quelle parole, ad accarezzarle dolcemente al volto, lei felice iniziò un nuovo viaggio. Ci sono due tipi di donne, le non sincere e le sincere. Le prime ti guardano negli occhi
e poi mostrandoti una coscia ti promettono mari e monti. Le seconde invece alzano lo sguardo e indicando un posto vuoto nel cielo dicono: è nostro, se vorrai amarmi. E che vi devo dire che non sia già stato detto da un giovane cantante o da un poeta maledetto? I vostri nomi sono finiti dentro ad ogni pezzo: Alice, Sally, Lilly, Mary, Margherita. E poi c'è lei, Cleo, la mia preferita, che si alza sulle punte per aggrapparsi alla vita. Hanno detto che siete belle, buone, dolci, amanti e spose perfette, mamme premurose o ragazze alquanto dispettose. Certo, pure un po' stronze, ma donate la vita, in ogni senso. E questa cosa fa sparire ogni vostro piccolo o grande difetto. Insomma, care donne, ci ho messo anni, ma posso dire che per metà vi conosco e per l'altra vi intuisco. E già che ci sono, ci aggiungo anche un bel penso, perché spesso, nonostante tutto, mica vi capisco. Siete un'eterna supposizione, una somma di cose, ma pure una sottrazione, perché se non ci siete è più solido e ordinato il mio mondo, ma basta un soffio per renderlo folle e in subbuglio. E mi piace, già, mi piace quando sento arrivare quel vento, perché so che vi ritroverò dentro. E tu? Tu sei come il ritornello di ogni mia canzone. Non può mancare. E non vedo l'ora che arrivi per poterti cantare. Ogni giorno si sveglia, ma è come se non fosse mai andata a dormire. Perché una notte senza sogni non merita questo nome, e lei è da un bel po' che ha smesso di sognare. Da piccola credeva alle favole e disegnava solamente rose senza spine. Credeva nei magici lieti fine e in un principe azzurro che prima o poi sarebbe andato a prenderla per portarla nella sua reggia nascosta tra le nuvole e fatta di raggi di sole. E per questo ogni mattina apriva la finestra e metteva sul davanzale il suo più bel fiore disegnato, colorato di un rosso vivissimo. Così magari il principe l'avrebbe trovata, anche con il brutto tempo. E dopo in punta di piedi lasciava che il suo sguardo andasse fino al confine di quello che riusciva a vedere. Era il punto che preferiva, perché da lì in poi poteva immaginare. Il cielo del resto a questo serve, a far volare i nostri vorrei senza barriere e senza conferme. Poi la vita va come deve andare, dicono così. Ma chi la comanda un giorno mi dovrà spiegare questa frase. Perché a qualcuno dona petali e a qualcun altro le spine? Perché chi merita deve soffrire e chi fa del male può gioire? Anna da piccola ha regalato il suo sorriso al mondo e in cambio da adulta ha ricevuto lividi, paure, violenze e percosse. Una storia come tante, come troppe, dove l'amore perde e a vincere sono le cose non dette. E ogni giorno lei si sveglia, ma
come se non fosse mai andata a dormire. Nel tempo di un respiro immagina come sarebbe dolce morire. Ma poi si alza, apre la finestra e mette il suo disegno ormai sbiadito e accartocciato al solito posto. Magari prima o poi arriverà davvero il suo principe azzurro. O magari un giorno troverà il coraggio. Aprirà la porta di casa e andrà lei. Anna si ostina a chiamarlo amore. Serena si sveglia dicendo domani sarà migliore. Alice pensa che gli altri non la possono capire. Gaia, che nessuno la debba giudicare. Roberta si ripete che in fondo è normale anche stare male. Alessandra sopporta perché è abituata fin da piccola a subire. Giulia pensa di non meritare quella felicità che vede in televisione. Giorgia aspetta che lui finisca, cercando nella sua testa un ricordo che sappia di mare. Luana invece guarda il soffitto e ci vede un cielo senza fine. Mary ascolta continuamente la stessa canzone. Preme play e la lascia andare. Loretta riavvolge sempre le sue paure. Carla piange ogni giorno alla luce del sole. Sonia aspetta la notte e diventa stella triste in cerca di un battito di cuore. Erika per ogni livido ha una giustificazione. Agnese gli dice perdonami se ho fatto qualcosa di male. Livia cade ogni mese dalle scale. Sabrina prega che Dio la venga a salvare. Romina non prova più nessuna emozione. Rossana nessun dolore. Lucia ha smesso di parlare e Lilli anche di lottare. Si è fatta prendere e portare via da un caldo tramonto di fine luglio. Cleo invece non ha voluto dargli la vinta al silenzio. Ha preso coraggio ed è andata a riprendersi quel sorriso che il suo volto aveva perso, a forza di combattere con un mondo che pensa di risolvere tutto con un pugno. Così una mattina in cui la pioggia per l'ennesima volta si perdeva tra le sue lacrime, ha detto basta. È partita, anzi scappata, e da allora indietro non è più tornata. Ancora adesso ha paura del buio e di notte si sveglia tremando, ma quando si guarda allo specchio è fiera di quello che ha fatto. Fiera di essere uscita da quell'angolo di vita in cui la tristezza entra senza chiedere il permesso. Di fantasia, qui ci sono solo i nomi. Sono vere le storie e le scuse che ci raccontiamo. Voi per restare, noi per non venirvi a salvare. Riprendetevi, care donne, i vostri sorrisi. Riprendiamoci, cari uomini, i loro sorrisi. Perché se voi ridete, noi viviamo. Già, una piccola grande felicità nasce ogni qualvolta rinascono i nostri visi. Quindi riprendiamoci subito i nostri sorrisi.
e rivedi una lunga via. E un ragazzo e una ragazza che, persi nei loro pensieri, inconsapevolmente si stavano per incontrare. Lei aveva gli occhi che sembravano dipinti, lui l'aria di quello che i sogni non gli aveva mai respinti. L'anticipò il suo profumo, mentre lei sembrò quasi sentire il rumore del suo pensiero. Si guardarono e per un attimo si respirarono. Fecero l'amore senza sfiorarsi, mentre il mondo attorno per un attimo sembrò fermarsi. Lei dopo fece un sorriso. Lui mimò con la testa un inchino, per poi proseguire nel loro cammino. Care donne, amatevi e armatevi di forbici per tagliare i fili che vi legano alle persone che vi fanno del male. Lasciatevi amare solo da chi questo verbo lo sa coniugare. E basta scuse, basta rimandare, basta stare ad aspettare, basta dire che magari lui può cambiare, basta dare ultimatum che tanto non sapete e non volete rispettare, basta dire che in fondo mi vuole bene. Basta sopportare, basta darsi colpe e nascondere le prove, basta silenzio, basta perdonare, basta. Basta far finta che quello sia amore. L'amore non è e non sarà mai un'eterna giustificazione. L'amore ha un solo significato e non ha sinonimi come possessione. È come una piuma che si posa delicatamente sopra un cuore senza far rumore. Se lascia un livido, è semplicemente un'ossessione travestita bene che vi vuole ingannare. Prometto di portarti sulla più bella nuvola che il sole abbia mai dipinto, ma solo se prima tu prometti di venire con me a cercare nel cielo tutti quei sospiri di vita che nascono all'alba dei tramonti miei, per poi volare lì in alto ed appendersi a tutti i miei farei. Ti voglio presentare i miei sogni, perché neanche loro sono mai riusciti a trovarti e dirgli: eccolo, è lei, il principio e la fine di tutti i miei vorrei. E se qualche notte ci perderemo, poco importa. Ogni stella in grembo una storia che ti riguarda. Perché quando ancora non c'eri, io di te cantavo. Quando ancora non c'eri, io di te vivevo. Quando ancora non c'eri, io già ti amavo. Thank you.
Sei come il giorno che domani tornerà.